E in questa avventura vi sposterò sempre con mezzi di fortuna Nermati Ho fatto dei compagni di viaggio, Justin, saluta, saluta, e Domi Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Come va? Tutto bene? Porca, ho mangiato un girato, si aspettavolai Davvero? E sei con me al mare? Ma ho paura che è l'acqua io Ti mando lui qua Allora vado solo io, va Signora che mi porterebbe a Polloni Vai, ci stai qui Vai No, è il bordo Vai, ce l'ho fatto Ci daresti un passaggio a San Gimignano? Grazie Buongiorno miei curiosotti Mi trovo in Val d'Elsa E sto per andare a San Gimignano Per fortuna il mio amico romano qui si è offerto di portarmici con il suo mezzo Ora sta anche piovento eh Ma quanto manca a San Gimignano? E dice poco Manca poco E dice poco